Ho tutto un giovanino io con te, tu fai stronzato io sempre di trovare un coglione e poi mi sento pure che quasi muove qualcosa nello stomaco, si muove qualcosa Guardalo, guardalo, guardalo Che c'è il cappello? Mi scappa da cagare Ma te sei un fenomeno, ma ti avevo detto, fanno a casa Ma io devo cagare Dai, stringi le cappe e vedi che ce la fai, c'è ancora tanta strada da fare Guardalo, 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 guardalo Cazzo vuoi, sei un gay? Pensavo di essermi il pezzo Ma scappa da cagare? Ehm, giù mi cagare addosso Ma te fai schifo, fai schifo Mamma che puzza Che puzza Porca lì con la troia, le smacchia i testi con il mele Ma quando cazzo finisce questa cazzo di pescita? Fonchetti, funchetti, funchetti Ascideli io, ascideli io Porca Clio, madama, madama Ma quando cazzo finisce questa cazzo di pescita? Ma quando cazzo finisce questa cazzo di pescita? Ma quando cazzo finisce questa cazzo di pescita?